Buongiorno ragazzi, eccoci qua con un survival game, però sull'Aircraft. Allora, io non li ho mai fatti sull'Aircraft, però vediamo come va. Ma sono tutti per niente vuoti. Entriamo in questo. Vediamo, con questo si vota la mappa. Alaskan Village, vediamo cos'è. Vediamo la mappa che... Oh, ma ce ne sono due insieme. Quale si farà? Blaze Island New o Bridge Island New o Fortress Pike? Vediamo. Intanto entro nelle caverne per non scavare. Aspetta. Strano. No, se fanno di nuovo survival game, io già ho tentato di registrare. Su 3 che ne ho provati a registrare, 3 avevano la mappa survival game 4, quindi se non mi va proprio che ci sia quello. Non mi fa votare 2 volte. Ok, inizio. Vediamo. Team. Sto recando. Vediamo se qualcuno vuole fare team. Ok. Matti 009 sarà in team con noi. Corriamo. Una spada, abbiamo la spada. Tu, dov'è? Fiamma, muori. Fiamma, muori. Ciao, Fiamma. Fiamma, perché scappi? Devo io accarezzare. Dare una carezza con la spada, dai. Perché scappi? Guarda quanta gente. Hacker. Ma vaffan bagno. Cioè, questi 3 sono tutti in team? Ma va. Dai ragazzi, facciamo un'altra. Ci sono sempre i camperoni col team. 24 su 24, fammi entrare. Ti prego. E vai, siamo entrati. Votiamo. Avaricia. Slash vote. Vediamo, slash vote allora. Che mappa è questa? Boh, ce ne sono 3. Chissà questa è la mappa. Vediamo se qualcuno ora vuole fare team. Che prima avevamo quello che faceva team. Non ha voluto fare team. Se ne è scappato quando ho visto sicuramente che avevo la spada. Avevo quasi perso tutta la cesta. Abbiamo la canna da pesca. L'arma più importante dei survival game. Alascia. Questa lascia. Vai a picchiare quello con la spada. Ah, non mi insegui più. Saltelliamo. Faccio una chest. E là ho visto un nome. Spada in pietra. Ora morite tutti. La canna da pesca, ricordiamoci. La canna da pesca. Sono indistruttibili in questo server. Sì. Ti vengo ad arare subitissimo. Ti vengo ad arare. Sta arrivando
come un fulmine, non mi vedrà neanche. Crepa! Dov'è? Mamma mia, l'avete visto come ha fatto? Allora, ci mettiamo questa qua. Delle scarpette. Chi è? Chi è stato? Ho detto chi è stato. Mettiamo questa qua. Vediamoci. Mi sento che sta arrivando qualcuno. Posso i pollici, mettiamo questa che danno più vita. C'è altro, no. Però mi metto la spada. Non mi so. Perfetto. Ok, già siamo messi bene. Abbiamo pure un arco e 20 frecce. Solo che proprio nei survival game io non lo uso tanto l'arco. Io lo preferisco trovare sempre negli Skywars. Dammi qualcosa in ferro. Vuoto. Io ci lascio le schifezze. Questa. Questo. Gli ori mi possono servire. Un po' di canne da pesca. No, le canne da pesca sono utilissime. Se si è in acqua è buono sia l'arco sia... Oh, avevo visto qualcuno. È buono sia l'arco sia... Stavo dicendo. Lingotto di ferro. È buono sia l'arco sia... Come si chiama la canna da pesca? Perché con la canna da pesca li puoi allontanare. Invece se non hai l'arco. Invece se hai l'arco li puoi arare. Anzi ti conviene l'acqua. Doppio lingotto di ferro. Andiamo a fare una spadina. Mi serve una crafting. Mettiamo in qualche casa, secondo me c'è una per crafting. Ho visto un nome, sbaglio. Forse ho visto una crafting. Dai, c'è tutto tranne la crafting. È normale. Quando noi cerchiamo la crafting non si trova la crafting. È una cosa naturale. Vediamo più su. Dai, una crafting, non mi chiedo molto. Una chest. Questo ce la prendiamo, questo pure. No, questo sì, questo sì. Questa pure perché se per esempio abbiamo un cuore, arriva quello con la spada di ferro, ci uccide. Ma se abbiamo un cuore in mezzo, neanche l'accetta ci ferma. Mandiamoci un po' di torta. Ah, ma è finta sta torta. Lol. Vediamo qua, in questa casetta qua. Che cosa cavolo è? Che cosa cavolo è però, Niente. Questa è vera, questa torta. Però non me la può mangiare. Ma dai, non chiedo molto, voglio una crafting. Chiedo così tanto, ragazzi. Boh, io non lo capisco. Cioè, quando cerco una crafting non c'è mai. Poi non mi ricordo neanche dove è lo spawn, quindi... Però se non mi sbaglio verso di là. Sì, perché qua c'era il ponte. Appunto. Boh, tentiamo di andare allo spawn. Allo spawn c'era una crafting. Allo spawn c'era una crafting. Non me lo ricordo. Ma lo spawn era di qua. Eccolo qua. Dai che non c'è nessuno. Non c'è nessuno. Ho visto. C'è uno. No! Cavolo. Preso. Cavolo. No, sul ghiaccio. Devo mangiare.
Secondo me si sta facendo la spada. No, non l'ho preso. Dai, mirami. Cavolo, mi sta venendo addosso, abbiamo pochi cuori ancora. Allora, io ora faccio una manovra. Corro un pochino sul ghiaccio. Cavolo, c'è il dietrissimo. Oh, mi ha preso con una freccia. È bravo con le frecce questo. Andiamo a zigo-zago. Devo mangiare. Dai, non mi prendere. Dai, proprio il ponte. Cavolo. Guardate quanta roba avevo però. Vabbè ragazzi. Ora per concludere vi porto. Vediamo cosa c'è su Action, Creative, Vanilla, Skywars, Survival, OP, Team Skywars e Universe. Ah, vi faccio vedere il mio mondo su Universe. Guardate. Prima l'isola cominciava solo da questo clan. Ora guardate. C'ho le mucche, i polli, lo spawner di polli, le zucche e i meloni. Poi una casa sopra. Una casa sopra. Dove c'è il mio cane e il mio orchard. E poi qua sopra sto creando una cosina. Tutta. Poi lo farò tutto in uno stile, per completarla subito intanto. Vabbè ragazzi, ve lo farò vedere tipo qualche altra volta quando lo farò più spesso. E vabbè ragazzi, ci vediamo al prossimo video. Ah, non vi ho detto una cosa. Io l'altro giorno mi sono fatto una intro e ora la vedrete in questo video. Ciao!